Questa è la cronaca di una giornata di riposo a Tokyo, una domenica qualunque, nella città più grande del mondo. Dal mattino nell'aeroporto fino alle lusinghe della notte abbiamo cercato di viverla, noi stranieri, europei, come la vivrebbe un giapponese qualsiasi venuto dalla provincia a trascorrere, appunto, una domenica nella capitale. Una giornata senza eventi spettacolari, cioè con tutto quel che di consueto, ma anche di casuale o di imprevisto, può offrire una passeggiata festiva. Il tono, ed ecco la prima e forse unica sorpresa, è di Occidente, di un Occidente progredito, moderno. Il funzionale aeroporto di Haneda, la battaglia delle iscrizioni pubblicitarie, il traffico senza note di colore locale. Una vernice di Occidente che, se può deludere il visitatore europeo, attrae invece moltissimo i giapponesi, i quali hanno sempre cercato di imitare e assimilare tutte le hakurai-hin, letteralmente le cose che vengono dal mare, tanto da divenire oggi i più forti competitori degli americani nel baseball. Tanto da far propri il picnic all'europea, anche l'amore sotto gli occhi di tutti, come un tempo non era mai accaduto, e la gita sulla laguna, in coppia o in comitiva. Rapidamente i tempi sono cambiati. La sconfitta di un impero che per 3000 anni non era mai stato vinto ha accelerato il ritmo dell'evoluzione. Oggi, alle mura del palazzo imperiale, non si arriva più carponi e ad occhi bassi, ma in maniche di camicia si va a farcisi fotografare sotto la sorveglianza di guide forse meno aggraziate delle geishe, ma più efficienti. Fatta la foto, via, sotto un altro gruppo. Altra istantanea, altro ricordino collettivo sullo sfondo dei democratici alberi del primo democratico tenno della storia. Nemmeno la famigliola di provincia trema al pensiero di calcare il sacro suolo dell'imperatore, ormai divenuto un parco come gli altri, uno dei tanti che accrescono le già enormi distanze di questa sterminata metropoli, in realtà composta da 11 città, con altrettanti centri. Uno di questi centri è il Palazzo della Dieta, massiccio, plumbeo, di un malinteso stile occidentale, più fortezza che Parlamento. Ma ai giapponesi piace, ha anch'esso un suo esotico tono di cosa che viene dal mare, degno di essere visitato non meno dei templi, piccoli e grandi, antichi e moderni, che sorgono quasi in ogni parco, in omaggio agli dei, in memoria degli antenati. Botteghe di ricordini li circondano, chioschi dove si vendono i simboli sacri ed eroici della devozione, statuette, spadoni, lanternine e bacchette d'incenso da accendere alla Dea Kannon, dispensatrice di grazia, o davanti alle tombe dei 47 Ronin, i 47 cavalieri che si suicidarono dopo aver vendicato il loro principe, che con un gesto di viltà aveva perso la faccia. Il più giovane aveva 15 anni, il più vecchio 77. Da 2 secoli e mezzo il Giappone si inchina davanti alla loro leggendaria virtù. Ma i tempi, ahimè, corrono veloci. E se i vecchi ancora bruciano incenso, i giovani offrono ai defunti appena una foto, qualche capriola, addirittura 4 colpi di baseball. In fondo, non dispiacerà troppo agli antenati vedere che il loro paese, deposta la spada, più speditamente cammina, e che i figli crescono più pacifici e che tutto sommato sono più forti di loro. Quando la stagione non consente di andare alla spiaggia di Enoshima, le 100 piscine di Tokyo sono gremite, magari col salvagente, è qui che sono cresciuti i Furuhashi e gli Yamanaka, ed è qui che si allevano i campioni di domani e si consolano coloro che campioni non sono mai diventati. D'altronde la piscina giapponese è più che una vasca per nuotare, è un'intera vacanza, completa. C'è chi ne approfitta per un buon massaggio all'unguento di rose, e chi invece per un lungo, solitario pranzo, indossando, forse, sopra il bikini, il kimono. Non si tratta di geishe, ma di ragazze qualunque,
che dopo aver lavorato tutta la settimana in gonna e camicetta mangiando panini, finalmente la domenica possono riassaporare tra i piattini del sukiyaki e le tazzine del sakè il piacere dell'antica tradizione civile, un piacere dello spirito più che dei sensi, ad ogni cosa attribuendo un suo significato, ad ogni gesto il valore di un rito. Accade di scoprire anche questo, la domenica, dietro una parete di carta ai margini delle piscine. Per la strada, sia pure di domenica, incontrare un kimono è meno frequente. Non sempre la gente comune ne possiede e in ogni caso raramente lo indossa. La gente comune va a spasso vestita all'occidentale, è tanto più pratico, senza drappeggi di seta pesante e senza i precari gheta di legno sotto i piedi. E se piove il danno sarà minore. Un kimono vero, costa centinaia di migliaia di lire. Nessuno penserebbe di addobbarsi di fiori e di aironi, di avvolgersi in un quadro per andare, diciamo, a giocare al pacinco, questa nuova droga meccanica, mezzo biliardino, mezzo slot machine, che malinconicamente riempie il vuoto interiore del dopoguerra giapponese. Questa sorta di zen per i più poveri di spirito, ma più forniti certamente di denaro. Tuttavia, le occasioni di vestirsi a festa non mancano. Una cerimonia nuziale, ad esempio. Girovagando per una grande città, può anche accadere di assistervi, per caso. Le vesti sono antiche, tramandate di madre in figlia. La sposa è quasi bendata, giacché cieca sarà la sua obbedienza. La cerimonia di rito shintoista è semplice, ma il vincolo è eterno. Non sono frequenti in Giappone i divorzi, meno numerosi comunque dei suicidi per amore. Romantico, gentile paese, ancora oggi, nonostante il progresso e tutto il resto. Delicato paese dove, girovagando a caso, può capitare di assistere alla festa addirittura dei conducenti di tassì, con danze e poesie. Non c'è niente da ridere. Una volta l'anno i tassinari di Tokyo allestiscono uno spettacolo in costume, una specie di loro piccolo kabuki sindacale. Perché stupirsi? Non sono forse loro gli eredi degli uomini del rickshaw, oggi scomparsi? Truccati da samurai, i bravi tassinari di Tokyo maneggiano ventagli e spadoni, accarezzano e sciabolano l'aria, infilzano draghi. E poco importa se davanti alla loro ginnastica eroica, tranquillamente qualcuno sgranocchia pesce fritto, noncurante dei mostri e dei banditi e dei poetici urli modulati dai più civili autisti del mondo. Così finisce la domenica e sulla sterminata pianura urbana di Tokyo scende la notte. Si accendono i lampioncini di Asakusa, passa la sopraelevata rombando sui Nights della Ginza, le insegne luminose rotano, salgono, precipitano, si moltiplicano in arcobaleni e costellazioni da cui fioriscono le sigle degli imperi industriali sorti dalle rovine dell'impero militare. Appena 7 secoli sono passati da quando al posto di Tokyo esisteva, isolato nella pianura, un villaggetto chiamato Edo e un anonimo poeta, emozionato per tanto vasto silenzio, scriveva: l'immensa piana di Musashi non vede nessuna collina ed ecco la luna tramonta sfiorando un oceano d'erba.